Reduce dall'ultimo consiglio comunale, vissuto nelle vesti di sindaco, Matteo Bianchi traccia un bilancio dei suoi 10 anni alla guida di Morazzone. Un resoconto che si muove tra le luci della grande esperienza umana e le ombre delle tante difficoltà incontrate, complice una congiuntura storica e politica decisamente ostile ai timonieri delle piccole comunità locali. Non dimentichiamoci che tuttavia questi 10 anni sono stati i 10 peggiori anni che la storia recente ricorda per la pubblica amministrazione, costellati da una crisi economica importante e da dei tagli e da dei lacci e lacciuoli messi dallo Stato centrale che purtroppo hanno reso difficile la vita degli amministratori locali e dei sindaci. Sul fronte delle conquiste, Bianchi si intesta il merito delle tante opere infrastrutturali portate in paese, le rotonde, i marciapiedi, gli interventi di messa in sicurezza, senza dimenticare l'attenzione al sociale e alla persona. Io ho incontrato tantissime persone che mi hanno portato poi una serie di problemi, di rimostranze, di necessità che solamente un sindaco può toccare con mano nel quotidiano. E il ruolo del sindaco è un qualche cosa che non ti fa mai perdere la concretezza, cosa che diversamente, ahimè, su altri contesti come quello romano, spesso e volentieri ci si perde nelle lungaggini, nelle liturgie dei palazzi della capitale. E proprio nella capitale il deputato leghista cerca di portare prima di tutto la testimonianza e l'esperienza da amministratore locale. Qualunque riforma, dice, dovrà rimettere al centro della strategia nazionale la figura del sindaco, imprescindibile anello di congiunzione tra politica e gente comune. Se il legislatore, se il governo riesce in questa scommessa di ridare la centralità al ruolo del sindaco, al ruolo delle autonomie locali, come ente appunto territoriale di prossimità, credo che sia la strada corretta per affrontare il futuro in maniera serena e anche un futuro di un mondo globalizzato che per paradosso non può prescindere dalle realtà locali e dalle identità territoriali.